A scampagnata di Pasquale Rocco, legge Gennaro Sansone. Fin dall'ora della controra, quando solo s'appavagna, la domenica d'estate scendiettem in campagna. Dietro verde, a fronte di mare, ci fermaim a una cantina, uno chic pergolato, uva rosa e uva spina. La padrona, Onna Carmela, un canizzo di simpatia, quando ascevo con pietanza, reclutava la trattoria. Cavaliere, che ve ne pare sto piatto di vermicella? Per seconda comandata, una cassola per padella. Già sta pronto fritto di pesce, non tutto in mano, che se nostri cavalieri non ci sono, ne rimane. E suina, e non scioruppa, sapeva proprio le giardine. Signori, se ne può bere, non arriva ieri. Va sicuro, non fa male, e non viene bocca rosa. Come a vostri lo ricesse, rindarecchia, tutta voce. Buonanotte, fan amici, manteniamo sta cannella, che già famo sono offuscata. Quanto è bello una Carmela. Che capelli di seta nera, che freschezza di carnagione, lo scrivesse una sonetta, la cantasse una canzone. Chiana, e quasi per risposta, mi rifresco la giardina, si sentette all'intrasatta un sospiro di mandolina. E un cantante la posteggia, una carusa, cordivia, con una voce appassionata, si chiamava solo mia. Si incantava Donna Carmela. Zitto stevano l'amici. Si sentiva ognuno in loro malinconica e felice. Fosse un poco di sentimento, fosse un poco di gragnana, e guardando la cantanera, la piglia una mano a mano. Ma sticcando fu spezzata a una voce di cantone. Signore, che sto conto? Era la voce del padrone.